Vicky, due volte. Ok. Vicky, scava! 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 Vicky, scava! Dai, scava! Scava, Vicky, scava! Scava! Brava! Vicky, chiudi il cassetto! Chiudi il cassetto! Vicky, chiudi il cassetto! Apri il cassetto! Brava! Vicky, chiudi il cassetto! Brava! Bravo! Bravissima! Cassetto! Apri! Apri il cassetto! Apri il cassetto! Brava! Vicky, chiudi il cassetto! Apri il cassetto! Brava! Vicky, apri il cassetto! Apri il cassetto! Apri! Brava! Orsetto! Orsetto! Brava! Scusa! Scusa! Vicky, su! Dai! Dai! Così! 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 Così, Vicky! Così! Così! Brava! Così, Vicky! Brava Vicky, corre. Brava Vicky, corre Vicky, corre Vicky, corre Vicky. Brava Vicky! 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 Grazie a tutti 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 1, 2, 2 volte Bravo 2, 1, 2, 2 volte 2 1 2 brava brava fuori esce brava seguita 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 oh ok saluto seguita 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.